Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Vorremmo in questo tempo di giubileo, tempo favorevole, il giorno della salvezza, giorno di grazia, come te lo dice la seconda lettera ai Corinzi nel capitolo 6. Tempo di grazia per un ritorno al Signore. Tempo di grazia per noi fedeli di Cristo, cristiani, cattolici, di approfittare della bontà e benevolenza di nostro Dio. Il Giubileo è l'anno santo, la porta santa che si apre ogni 25 anni e permette a noi cristiani pellegrini della speranza, come il tema lo propone questo anno, di andare con la speranza incontro al Signore che viene a noi. Tempo di grazia per fare un bel ritorno al Signore. Ecco, diceva un pensatore, un saggio, che il pellegrino è colui che va alla ricerca di Dio e si ritrova se stesso. Il pellegrino è colui che va alla ricerca di se stesso e incontra Dio. Così avviene spessissimo quando noi andiamo in pellegrinaggi nei vari posti di spiritualità per uscire un po' dalla frenesia della vita, dalla nostra quotidianità, per incontrare chi ci ha creato e per riempire il vuoto che spessissimo si trova nella nostra esistenza. Quando siamo stanchi di vivere, quando pensiamo che la vita sta in un tunnel tutto buio, quando la vita nostra sta in un baratro, quando la nostra vita sta in un buco profondo, in un abisso e non c'è più luce, non c'è più speranza. Ecco, la seconda lettera ai Corinzi, capitolo 6, ci richiama a questa speranza presentandoci il tempo favorevole, il giorno di salvezza. Chiamati tutti quanti a approfittare di questo anno di grazia, anno di giubileo, anno in cui possiamo lucrare tante indulgenze per i propri peccati, indulgenze per i peccati commessi nel passato. Il Signore di grazia. Andavamo in pellegrinaggio, ci confessavamo nei luoghi di spiritualità, cerchiamo il sacerdote per confessarci e ritornare a Dio. Ora il Papa permette a noi, questo tempo di grazia, di avere indulgenze. Non abbiamo bisogno di correre, di andare lontano, di cercare le grazie, ma ne abbiamo a portata di mano. Quando ci rivolgiamo in chiesa ai vescovi, ai sacerdoti che conosciamo, e loro ci danno l'acqua che zampilla, l'acqua delle grazie che sgorga, l'acqua che scivola nelle nostre mani e concede a noi tante grazie. Questo lo troviamo in confessionale. Il confessionale oppure confessione, sacramento di penitenza lo chiamiamo, sacramento di riconciliazione, sacramento di ritorno al Signore, sacramento di perdono. Il sacramento della penitenza è il sacramento che permette a noi di ritornare a Gesù, e Gesù lo stesso l'ha istituito nel brano di Giovanni capitolo 20 versetto 19 a 23, quando soffiando su gli apostoli Gesù concede a loro questo potere. Ricevete lo Spirito Santo. A coloro a cui perdonerete i peccati saranno perdonati. A coloro a cui perdonerete i peccati saranno perdonati. Significa che quando il sacerdote ministro dei sacramenti e della confessione alza la mano destra e pronuncia la formula della soluzione,
questo peccato che è commesso o i peccati commessi, tutti quanti sono tolti. Dio, Padre di misericordia, che ha riconciliato a sé il mondo, dalla morte e la risurrezione del suo Figlio, ha concesso lo Spirito Santo per la remissione dei peccati. Concedi a te, qui presente, il penitente, il perdono e la remissione di tutti i tuoi peccati. E con il ministero della Chiesa che il sacerdote esercita, ci assolve nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. E da lì esci con un sollievo dell'anima, del corpo. Tutto questo perché Gesù, che è Yeshua, viene a salvare non soltanto l'anima, ma viene a salvare tutto l'uomo, la persona intera fatta di anima e di corpo. È la grandezza del mistero della salvezza di Dio in mezzo a noi. E solo questo il sacerdote lo può fare, e ancora di più in questo tempo di indulgenza, tempo di giubileo, tempo di giubilare nel Signore. Come dice Paolo, siate gioiosi, siate felici, giubilate sempre. La confessione è come un tribunale. Quando uno va in tribunale è perché magari qualcuno lo accusa. In un tribunale c'è il giudice, c'è l'avvocato, c'è l'accusato, c'è l'accusatore. Il confessionale e la confessione è il sacramento della penitenza. Quando uno ci va con questo animo. Si sente accusato perché ha fatto qualcosa che secondo lui, secondo la propria coscienza, offende Dio, la legge di Dio, offende i fratelli e offende se stesso. Ecco, la coscienza pesa e uno dice io mi vado lì così mi libero la coscienza, mi autoaccuso e vado lì. C'è l'accusatore possiamo dire è menzognere, il Satana, il demonio, colui che ci spinge a commettere il male. E quando ci porta alla tentazione, ci presenta il male come bene, e le cose proibite come se non fossero vero, e noi commentiamo, ci caschiamo, e adesso lui è il primo a accusarci dinanzi a Dio. Ecco questo come ha fatto, vedi cosa ha fatto, vedi come si è comportato, così via. Questo è il suo compito e lo fa sempre. Lui, il nostro accusatore, ci accusa dinanzi a Dio giorno e notte, perché non è felice, non è contento di vedere noi, figli di Dio, attaccati, figli di Dio, vicino a Dio. Ci deve accusare per distaccarti da Dio, per allontanare Dio da noi. E abbiamo l'avvocato che è Gesù Cristo e lo Spirito Santo che ci difende. Ecco, ci difende dandoci la possibilità di un rimedio, un ritorno al Signore. E poi abbiamo giudice che è Dio, che in confessionale non è giudice che ci porta veramente all'inclusione, che ci porta alla condanna, ma il Signore è misericordioso, il Signore è amore, quindi Lui nel confessionale, nel sacramento della penitenza, Dio è il giudice giusto e buono. Ecco, giudice giusto e buono, che permette al penitente di uscire bene dal confessionale e gli concede la sua grazia, la sua misericordia, il suo amore di Padre, lo abbraccia come Gesù che va alla ricerca della pecorella smarrita, lo accarezza e lo porta sul collo, lo riporta in mezzo al gregge. Questo fa il giudice nella mano del sacerdote che toglie il peccato con la soluzione. Accusiamoci e chiediamo al Signore la grazia di aiutarci a togliere i nostri peccati, a confessarli tutti quanti e a uscire in questo tempo di grazia per stare bene il Signore e vivere bene questo giubileo
questo giubileo che ci aiuti alla ricerca di Dio e a ritrovare noi stessi, alla ricerca di noi stessi e incontrare Dio. Questa è la bellezza del sacramento della penitenza, il sacramento della confessione. È uno strumento di misericordia. Quando si è rivelato Gesù alla sorella Faustina Kowalska in Polonia, Gesù le ha detto: io sono malissimo quando qualcuno pecca e pensa che io non posso perdonare i suoi peccati. Questo è un peccato di più, dubitare della misericordia di Dio, dubitare della bontà di Dio, che Dio non può perdonare me. No, qua non ragioniamo così. Questo è il peccato che ha fatto Giuda. Giuda pensava che Gesù non poteva più perdonarlo e è andato a impiccarsi. Cari fratelli e sorelle, non ci dobbiamo impiccare spiritualmente. Il Signore ci perdona, tutti i peccati sono perdonabili. Il peccato contro lo Spirito Santo no. Appunto, uno di questi peccati contro lo Spirito è la chiusura in se stesso alla misericordia. Qui pecchi di più perché dubiti l'azione dello Spirito di Dio, che non è spirito qualsiasi e che può andare oltre i peccati nostri, che sono una goccia di acqua che cade nell'oceano della misericordia. La misericordia è enorme, infinito e insondabile. I peccati nostri sono piccolissimi, che quando cade nell'oceano una goccia di acqua della pioggia si perde. I nostri peccati si perdono nell'immensità della misericordia di Dio. Ecco perché la misericordia di Dio, l'amore di Dio, va oltre i peccati dell'uomo. Quindi l'amore di Dio, la sua misericordia ride della sua giustizia, perché Dio è giudice, giusto e buono. Solo che l'uomo deve approfittare e non lasciare perdersi, perché dice: Dio tanto non mi perdona, io faccio il male. No, quando pensiamo così siamo noi a perderci, a allontanarci. Giuda si è allontanato perché si è chiuso in se stesso. Giuda si è allontanato a impiccarsi perché non vedeva più quello Gesù che poteva salvarlo. Vedeva solo la condanna, perché il male che ha fatto lo porta a questo. Ritorniamo al Signore, ritorniamo a Dio. Dio è pronto ad abbracciarti, Dio è pronto a perdonare noi. Se ci confessiamo gli uni gli altri, il Signore non ci lascia mai perdere. Riscopriamo la bellezza del sacramento della confessione, ritorniamo a Dio con una grazia nuova, la grazia che abbiamo perso facendo del male. Il Signore Dio lo ridà concedendoci la sua misericordia, il suo perdono che nulla può frenare sulla faccia della terra. Dio è Dio e quello che fa di lui Dio è perché può perdonare. Alla differenza dell'uomo che non perdona, l'uomo difficilmente perdona, l'uomo non vuole perdonare. Dio perdona. Ecco perché ha dato a noi il ministero della riconciliazione, ha concesso alla Chiesa per poter salvare. Se Dio non perdonasse, magari chi potrebbe salvarsi? Nessuno. E ringraziamo Dio per il dono di questo sacramento. Io non vado a vedere un prete e qualcuno ragiona così. Il sacerdote pecca e tutti pecchiamo perché vado da lui a confessare. Io mi confesso direttamente a Dio perché così parlo direttamente. Ma chi è testimone di questa tua confessione? Chissà se lo dici bene, chissà se veramente ti sei confessata. Tante volte nascondiamo i peccati e non li diciamo tutti per paura, è perché vado dal prete e ripeto gli stessi peccati e poi mi vergogno, non ci vado più. Quando arriva un altro prete nuovo, allora lì mi vado da lui perché non mi conosce intanto e posso dire tutto. E quando rimane e non posso più. Andare da lui perché sa che io ci casco sempre nei stessi peccati. Il Signore ci perdoni, togliamo la vergogna che ci mette sopra il Satana, il demonio, l'accusatore, il seduttore,
andiamo da Dio, togliamo ogni vergogna di peccato che segna la vita, perché il peccato ci rende nudi e la confessione ci ridà la grazia e la dignità di figli di Dio. Preghiamo perché riscopriamo la bellezza della confessione, odiamo il male e ritorniamo a Dio. Adesso con lo sviluppo scientifico, la tecnica, l'uomo non ha più il senso di peccato. Ma perché l'uomo non ha più il senso di peccato? Perché l'uomo non ha più il senso di Dio. Dio non mi interessa, Dio non mi riguarda, la mia vita la faccio come penso, Dio non c'entra niente con me, io non c'ho niente con Dio, non vado in chiesa, non prego, vivo così. E vivi così. Quando morirai, che cosa dirai a Dio? Pensiamo all'anima, pensiamo alla vita futura che sta in Dio. E questa nostra vita sulla terra determina la nostra vita futura. Ecco perché ci confessiamo ogni tanto, ci saniamo dai mali, dalle ferite del peccato. Curiamoci con la confessione e ritornare a Dio. Dio c'è. E quando abbiamo la coscienza di Dio, abbiamo pure la coscienza di fuggire il male. L'uomo no, perché la scienza dà tutto, ma andiamo da psicologi, andiamo dai medici, che è una bella cosa, curarsi sempre, ma una psicologa, un medico, un psichiatra non sostituisce il sacerdote. Ognuno ha la sua funzione. Ognuno ha la sua missione che il Signore ha dato. Nessuno può soppiantare l'altro. I filosofi, i psicologi, i psichiatri non possono soppiantare il sacerdote che agisce nel nome di Gesù, che toglie il peccato nell'aspetto spirituale della vita per salvare l'uomo intero. La vita non è sulla terra, la vita va oltre e dopo la morte la vita va nell'eternità. E questo tramite la mano del sacerdote in confessionale, la soluzione ci apre tutte le grazie per poter vedere Dio. L'uomo si inganna dimenticando Dio, dimenticando la dimensione della confessione, dimenticando l'amore di Dio, pensando che tutto si può ottenere con la forza della scienza, con la forza della filosofia, con la forza del materiale, tutto ciò che può dare l'uomo su questa terra. Poi alla fine sostituisce il sacerdote, perché le cose spirituali io vado a vedere psicologi che mi fanno solo parlare, i filosofi che fanno solo parlare, psichiatri, mentre nell'uomo l'ansia, l'inquietudine del vivere si risolve soltanto con una pillola. Che cosa fanno? Gli danno una pillola. E tante persone sono diventate così. Li vedi così, non hanno più forza, non reggono, dormono ore e ore e ore per la pillola, per le pillole che danno, perché secondo loro, secondo il mondo, le pillole risolvono ogni problema. E così l'ansia, l'inquietudine di vivere, il disorientamento esistenziale, l'abuso di psicofarmaci, droghe, poi tutto questo porta l'uomo delle volte al suicidio, all'omicidio. Perché non c'è apertura. Il sacerdote ci aiuta a riscoprire l'incontro con Dio, a liberare il cuore, a ricevere la grazia di Dio, a riprendere un nuovo cammino, a diventare una nuova creatura, a riscoprire Dio, perché se tu non riscopri Dio nella tua vita, la tua vita è così, è a rischio, è sempre a rischio. Il Signore Dio ti aiuti, come dice Giacomo capitolo 5 versetto 16, a confessarci gli uni gli altri i nostri peccati. Se uno di voi si allontana dalla verità e un altro ve lo riconduce, costui sappia che colui che riconduce un peccatore dalla sua via di errore salverà la sua anima dalla morte e coprirà una moltitudine di peccati. Giacomo capitolo 5 versetto 19. Qualora uno venga
sorpreso in qualche colpa, voi che avete lo spirito, correggetelo con dolcezza. Ecco, la paura alle volte di condannare, di bacchettare, di bastonare, e il Signore accarezza e riprende. L'uomo va trattato con delicatezza e la confessione è aiutare l'uomo nella delicatezza di Dio. Quante volte spendiamo soldi da psicologi, da psichiatri e dai medici, spendiamo un sacco di soldi per i problemi che non riguardano loro, perché il nostro problema è puramente spirituale e noi non facciamo un discernimento e andiamo lì, spendiamo soldi, ci stanchiamo e non andiamo più. Con questo psicologo non ci vado più, non è bravo, io cambio, prendo un altro per una seduta, soldi, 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 il male rimane. Andiamo a ricevere la benedizione. C'era un bambino che era autistico. Questo bambino è stato guarito completamente perché i genitori suoi lo portavano solo al sacerdote dopo la messa per imporre le mani, alla benedizione e alla preghiera. E lo facevano in modo continuo. A un certo momento questo bambino, con la grazia di Dio, è ripreso. Trattiamo l'uomo con delicatezza e il Signore ci tratta con dolcezza, con delicatezza e ci ridà tutte le grazie per la nostra salvezza su questa terra e poi in cielo. Portate i pesi gli uni gli altri, così adempierete la legge di Cristo. Vi esortiamo, fratelli, correggete gli indisciplinati, confortate i pusillanimi, sostenete i deboli, siate pazienti con tutti. Prima lettera di San Paolo ai Tessalonicesi, capitolo 5, versetto 14. Sono anche io convinto che siete capaci di correggervi l'un l'altro. Paolo ai Romani, capitolo 15, versetto 14. Rivestitevi dunque come eletti di Dio, santi, amanti di sentimenti di misericordia, di umiltà, di mansuetudine, di pazienza, sopportandovi a vicenda e perdonandovi scambievolmente come il Signore vi ha perdonato. Così fate anche voi. Al di sopra di tutto vi sia carità, che è vincolo della perfezione. Il Signore, con questo tempo di giubileo, dà a voi la grazia del suo perdono, di ritorno a Lui come figliol prodigo. Io mi alzerò e ritornerò al mio Padre. Questo figlio prodigo di libertà, di peccato, di abbondanza nel peccato, nel male, è ritornato al suo babbo, al suo papà, che lo ha accolto, questo suo papà prodigo di amore, di misericordia, di abbraccio stretto e di tante affinità di Dio. Il Signore ci perdoni e perdona ogni persona, concede l'indulgenza a ogni persona che chiede e questa persona a sua volta trasmetterà a tutti i suoi cari, alle persone a cui vuole bene.